Siamo sempre alla ricerca di soluzioni semplici per l'organizzazione delle nostre attività quotidiane e Google ci viene come sempre in aiuto con uno strumento che è molto semplice da utilizzare. Stiamo parlando di Google Moduli. Sono letteralmente sufficienti 2 minuti e tutte le risposte ti arrivano già ordinate su un file di Google Fogli che tu puoi anche poi gestire con dei filtri o facendo poi dei calcoli per la gestione dei dati che hai raccolto. Ma andiamo con calma e vediamo una cosa per volta. Indovinate da dove partiamo? Partiamo da zero. Dopo aver fatto accesso al nostro account di Google, clicchiamo sul menu delle app in alto a destra e cerchiamo Google Moduli. Quando noi clicchiamo, Google ci propone moduli preimpostati che possono essere la base di quello che noi vogliamo andare a creare. Infatti, se clicchiamo su Galleria Modelli, vedete che ci sono una serie di possibili scelte da cui potete partire per creare il vostro Google Moduli. Ovviamente, vista la finalità di questo video, partiamo da un modulo vuoto. Qui in alto a sinistra clicchiamo per dare il titolo. Nel momento in cui confermate il titolo, automaticamente viene caricato anche qui. Sotto al titolo c'è la possibilità di scrivere una descrizione del modulo. Qui sotto troviamo invece lo spazio dedicato alle domande. Nel momento in cui clicco si attiva completamente la domanda e posso quindi cambiare anche la tipologia. Questa è la prima cosa importante da imparare. Esistono domande di categoria risposta breve, adatta per il nome, il cognome, l'email. Domande di tipo paragrafo, necessaria per risposte lunghe o comunque nelle quali è richiesto molto testo. La categoria scelta multipla va selezionata nel momento in cui è richiesta una sola risposta tra diverse opzioni che noi forniamo. Caselle di controllo ci consente invece di ricevere più scelte tra le opzioni proposte. Elenco a discesa creerà invece un menu a tendina con tutte le voci tra le quali i nostri intervistati potranno scegliere la loro risposta. E poi qui sotto ci sono una serie di altre opzioni che oggi non vedremo, ma che mi riprometto di spiegarvi più avanti. Iniziamo a vedere un po' più nel dettaglio il funzionamento e partiamo ovviamente dalla categoria di domande più facili, cioè risposta breve. Proprio come vi dicevo prima, questa tipologia di domanda è ottima se vogliamo chiedere il nome, il cognome oppure l'email. Però vi faccio notare una cosa che spesso sfugge a chi ha imparato da solo a usare Google Moduli. Se noi clicchiamo sui 3 puntini qui in basso, altre opzioni, possiamo aggiungere anche la descrizione. Come dice la parola stessa, la descrizione è una stringa di testo che noi inseriamo per spiegare meglio la domanda. In questo caso non è molto utile, però proviamo. Sempre lì in basso a destra c'è questo cursore che rende obbligatoria la risposta alla domanda. Aggiungiamo ora la seconda domanda cliccando sul più presente qui a destra e come vedete il formato domanda che si aggiunge sempre di default è scelta multipla. Possiamo cambiarla manualmente o farlo cambiare in automatico da Google Moduli che capisce che cosa noi stiamo chiedendo. Infatti se nel testo della domanda io scrivo mail, in automatico la domanda si è modificata e il nuovo format è risposta breve. Inseriamo ora una terza domanda che non è molto utile per organizzare la grigliata del 1° maggio, ma che mi è invece utile per spiegarvi un altro trucco che in pochi conoscono. Nel tempo mi è successo diverse volte che chi compilava i miei Google Moduli sbagliasse nell'indicare l'indirizzo di posta elettronica. Ci spostiamo in basso a destra col mouse, clicchiamo e scegliamo convalida della risposta. La convalida è un sistema di controllo della risposta fornita dall'utente per verificare che risponda a determinati parametri. Il controllo che noi vogliamo fare è sul testo e vogliamo essere certi che il testo che l'utente scrive, cioè l'email, sia effettivamente di tipologia email. Quello che Google in automatico farà sarà controllare se colui che ha compilato il Google Moduli ha inserito effettivamente un'email, cioè un campo di testo composto da un nome utente, chiocciola, dominio, punto, estensione del dominio. Se uno di questi parametri non è soddisfatto, arriverà un messaggio di errore che noi possiamo anche personalizzare. Dopo questo trucco molto utile, andiamo avanti per vedere altre tipologie di domande. Manteniamo il formato scelta multipla per dare un'opzione di scelta ai nostri amici, ma consentendo loro di scegliere solo un'opzione. Per come ho compilato la domanda sarà possibile quindi scegliere solo tra grigliata completa oppure un menù vegetariano. Passiamo a una nuova domanda grazie alla quale scopriremo un'altra chicca. Anche in questo caso il format domanda è scelta multipla, ho dato 2 possibili opzioni, ma voglio farvi vedere come si aggiunge anche l'immagine alla scelta. In fondo a ciascuna riga delle risposte clicco su questa icona che rappresenta l'aggiunta dell'immagine e posso caricare una fotografia dal mio computer, scattarla dalla webcam, inserire un indirizzo, eccetera, eccetera, oppure cercarla su Google
immagini come faccio io adesso. Scelgo questa immagine, clicco su inserisci ed ecco che lui mi ha aggiunto come opzione anche l'immagine. Faccio la stessa cosa anche per il posto all'ombra e in questo modo per entrambe le opzioni ho la possibilità di associare anche una immagine. Ricordatevi che in qualsiasi momento potete andare qui in alto dove c'è questo occhio, cliccare e vedere l'anteprima del vostro Google Moduli. Vi faccio vedere come esce la domanda con le due immagini inserite. Ecco qua, come vi dicevo, è molto più accattivante. Aggiungiamo una nuova domanda, stavolta scegliamo la tipologia caselle di controllo. In questo caso sto chiedendo ai miei ospiti se hanno qualche allergia o intolleranza particolare, alimentare o no, e qui in fondo vedete che è possibile cliccare su aggiungi altro. Essenzialmente Google aggiungerà una voce che si chiama proprio altro, che permette ai nostri invitati di compilare manualmente scrivendo eventuali cose che io mi sono dimenticato di aggiungere all'elenco. L'ultima tipologia di domanda che vediamo oggi è l'elenco a discesa. Con questa categoria di domande io fornisco un elenco a tendina, quindi chi risponde al mio Google Moduli potrà scegliere una sola di queste opzioni da un menu che si aprirà. Questo è l'aspetto che avrà questo tipo di domanda per chi sta rispondendo al modulo e vedete che se clicco sul menu posso scegliere una delle risposte che avevo preparato mentre ero in fase di modifica del modulo. Bene, direi che il nostro primo Google Moduli è finito, quindi vediamo ancora due cose veloci per finalizzarlo. Qui in alto, vicino all'occhio che abbiamo imparato a conoscere prima, troviamo una tavolozza che è il personalizza tema. Possiamo infatti modificare il tipo di scrittura del nostro modulo e le dimensioni del testo. Possiamo scegliere il colore caratteristico del nostro Google Moduli e anche cambiare eventualmente lo sfondo. È possibile inoltre scegliere anche un'immagine di intestazione tra quelle che ci propone Google, che sono comunque tantissime e anche carine. Se comunque non foste soddisfatti potete aggiungere anche un'immagine vostra, ma attenzione, deve avere un format ben preciso. Deve avere delle dimensioni che vi lascio in descrizione, così poi potete creare anche la vostra intestazione del Google Moduli personalizzata. Ragazzi, siamo quasi pronti. Prima di poterlo condividere con i nostri invitati dobbiamo cliccare su pubblica. Possiamo finalmente rendere disponibile alle persone che hanno il link il nostro Google Moduli. Come vedete in automatico si è aperta la schermata con il link, che possiamo anche accorciare se non ci piace così lungo, è un passaggio che io faccio sempre, e poi copiare questo indirizzo per poterlo condividere con tutti i nostri amici. Possiamo in qualsiasi momento modificare le impostazioni di condivisione e di pubblicazione del nostro Google Moduli cliccando sul pulsante sempre in alto a destra e bloccare la possibilità di ricevere risposte. Forse l'avete notato, è da pochi giorni che è disponibile anche questa cosa che era molto attesa, ossia la possibilità di impostare una data specifica per la chiusura automatica del Google Moduli, oppure se so che ho solo un tot di posti a sedere posso impostare quante risposte il mio Google Moduli potrà accettare prima che in automatico si chiuderà. Il nostro Google Moduli è pronto per la condivisione. Vi faccio quindi vedere velocemente l'anteprima del nostro modulo di raccolta adesione alla cena del 1° maggio. Come vedete abbiamo il menu a scelta multipla con l'immagine, le caselle di controllo e l'elenco a discesa. Potrebbe essere problematico ritrovare il Google Moduli che avete creato e vedere le risposte? Solo se non seguite i miei video e se non avete messo like e iscriviti al canale. Per tutti gli altri vi spiego come trovarlo. Torniamo nella schermata principale, clicco sul menu delle app, scelgo di nuovo moduli e vedete che qui sotto c'è l'elenco di tutti i Google Moduli che ho creato. Posso riaprire il mio. Google capisce che io sono il creatore del Google Moduli e quindi mi fa vedere anche che sono arrivate alcune risposte alle mie domande. Quindi se io clicco su risposte trovo tutte le informazioni che sono state compilate da chi ha risposto al mio Google Moduli, anche rappresentate con alcuni grafici. Nei prossimi video vi mostrerò anche com'è la visualizzazione una volta che noi colleghiamo le risposte del Google Moduli a un Google Fogli, ma per adesso direi che vi ho già detto tantissime cose. Fatto! Come promesso, in 2 minuti sei riuscito a creare il tuo primo Google Moduli e anche a condividerlo. Nel prossimo video vedremo come migliorarlo ulteriormente, renderlo intelligente e poi vedremo anche come gestire tutte le risposte che abbiamo raccolto in un Google Fogli. E ricorda, anche questa è educazione digitale.